Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Ave dolcissima celeste Rita, perla dell'Umbria, da Dio l'Argitta, e tutto un popolo che viene a te, o Rita amabile, prega per me. Santa tu Vergine, Santa tu Sposa di Cristo Martire, Madre Amorosa, spezzasti il secolo per sommo Re, o di chi supplica, prega per me. Cuori che soffrono, corpi malati, da Rita attendono di esser sanati, si ingulti e palpiti salgono a te, possente e suppice prega per me. E giunti a termine di nostra vita, del cielo il caudio ci ottieni, o Rita, e l'alma in giubilo, venute a te, felice cantino gloria al Gran Vena. Fior del Calvario, mistica Rita, la croce il simbolo della tua vita. Le spine un balsamo, la mortifè, ascolta il gemito, prega per me. Pace la tenera del Redentore, de bella l'odio, spandi l'amore. Mira al tuo popolo, che presso a te, si prostra suppice, prega per me. Sia lodato Gesù Cristo Fai la tenera del Redentore, di bella l'amore. Fai la tenera del Redentore, di bella l'amore. Grazie a tutti.